Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale YouTube. Oggi studiamo Ringo Starr dei Pinguini Tattici Nucleari. Ne approfitto per salutare tutti quei ragazzi che seguono il mio canale YouTube come Mr.Taycle, Andrea Music e altri scusate se non li ricordo tutti. Mi auguro possano prendere spunto dai miei video tutorial in questo periodo difficile anche per loro. Imparare a suonare la chitarra online si può fare. Cerchiamo di impiegare nel miglior modo possibile questa permanenza forzata in casa. Gli accordi del brano sono semplici G , E , C , A e D dal punto di vista ritmico è un po' più difficile però volendo potete suonare sempre con pennate in giù in questo modo. Io divido il numero in due sillabe e su ogni in sillaba suona una pennata 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 se volete intensificare la ritmica potete sfruttare anche le pennate in su ad ogni pennata in giù corrisponde una pennata in su istintivamente potete aggiungere delle pennate in su nel movimento di ritorno della mano in questo modo. Questa è solo una possibilità se non ci riuscite suonate sempre con le pennate in giù. Se non riuscite invece a tenere questa velocità con le pennate in giù potete invece suonare pennata giù e pennata su in questo modo dove per ogni numero suoniamo una pennata in giù e una pennata in su 1 2 E 3 E 4 certo in questo modo non abbiamo più la possibilità di intensificare la ritmica ma se non riusciamo a tenere quella velocità con la mano destra possiamo utilizzare questa ritmica comunque per suonare il brano 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 La differenza è questa suonando invece solo con pennate in giù 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 1 2 3 e 4 Se volete nel ritornello potete suonare questi stop C D D D D D A Questo però solo se conoscete bene il brano e ci riuscite altrimenti potete suonare con la solita ritmica così come faccio all'ultimo ritornello. Nell'ultimo ritornello non ci sono stop Quando potete date un'occhiata al mio sito www.easychitarra.it Ci sono tanti corsi di chitarra per tutte le esigenze e ci sono anche tante lezioni gratuite da vedere Proviamo a cantare e suonare il brano Gli amici ormai si sposano alla mia età ed io mi incazzo se non indovino all'eredità Forse dovrei partire, andarmene via di qua e cambiare la mia vita in toto tipo andando in Africa Ma questa sera ho solo voglia di ballare, di perdere la testa e non pensare più Che la mia vita non è niente di speciale e forse alla fine c'hai ragione tu In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San Tu eri Robin poi hai trovato me, pensavi che fossi il tuo Batman ma ero il solo potere Quando dico che spero che trovi un ragazzo migliore di me, Pingo Che i migliori alla fine se ne vanno sempre che cosa rimane Ringo Ma questa sera ho solo voglia di ballare, di perdere la testa e non pensare più Che la mia vita non è niente di speciale e forse alla fine c'hai ragione tu In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San In un mondo di John e di Poglio sono Ringo San Ma questa sera ho solo voglia di ballare, di perdere la testa e non pensare più Che la mia vita non è niente di speciale e forse alla fine c'hai ragione tu In un mondo di giorni e di fogli ho solo Ringo Starr E con questo è tutto vi ringrazio per l'attenzione vi chiedo di mettere il solito like sotto il video ci vediamo al prossimo tutorial ciao Per accedere ai miei corsi di musica clicca qui Per iscriverti al mio canale youtube clicca qui Per vedere altri video tutorial clicca qui